Ciao Sofia, accomodati pure. Scusa il disordine, ma oggi è arrivata tutta la nuova merce. Buongiorno Marco, nessun problema, mi siedo qui su questo sgabello. Sì, perfetto. Senti, andiamo dritti al sodo, che qua il tempo scappa sempre. Certo, dimmi tutto, sono prontissima. Ho visto il tuo CV. Hai 19 anni ed è la tua prima vera esperienza, giusto? Esatto, ho fatto solo qualche lavoretto estivo, ma ho tanta voglia di imparare. Ottimo. Guarda, qui in negozio il ritmo è bello tosto, specialmente nei fine settimana. Me lo immagino, venendo in questo centro commerciale, ho visto che c'è sempre tanta gente. Appunto. Per questo la prima cosa che ti chiedo è la tua disponibilità oraria. Sono super flessibile in questo momento, non vado all'università, quindi ho le giornate libere. Ottima notizia! Come sei messa per i weekend? Lavorare sabato e domenica è fondamentale qui. Per me va benissimo, non ho impegni fissi nel fine settimana. Anche se ti chiedo di fare chiusura la domenica sera. Significa staccare alle 10. Certo, abito qui vicino, rientrare tardi la sera non è assolutamente un problema. Perfetto, questo è un bel punto a tuo favore. Hai la patente, vero? Sì, ho preso la patente l'anno scorso, posso usare anche la macchina di mia madre. Molto bene, mi rassicura. Sai, molti ragazzi non calcolano i turni serali nel centro commerciale. Immagino. Invece io preferisco fare chiusura piuttosto che alzarmi all'alba. Ah, ti capisco. Un'altra cosa importante. Come te la cavi con il contatto col pubblico? Mi piace stare in mezzo alle persone, sono socievole e non sono affatto timida. Bene, perché il nostro approccio qui non è stare dietro la cassa ad aspettare. Infatti ho notato che i vostri commessi girano sempre tra i vari reparti. Esatto. Noi facciamo assistenza attiva. Cerchiamo di capire subito cosa cerca il cliente. Credo di potermela cavare, alla fine basta essere gentili e sempre sorridenti, no? L'atteggiamento è tutto, sì, ma serve anche capire al volo la situazione di chi entra. In che senso? C'è un modo specifico per salutare chi entra in negozio? Più o meno. Non vogliamo essere troppo invadenti, ma nemmeno ignorare le persone. Capisco, magari si lascia dare un'occhiata prima di avvicinarsi al cliente. Esattamente, hai colto il punto. Facciamo una piccola prova pratica, ti va? Va bene, proviamo. Sono un po' agitata, lo ammetto. Tranquilla, niente di formale. Immagina che io sia un cliente appena entrato in negozio. Sto toccando il tessuto di un maglione blu e sembro un po' indeciso. D'accordo, mi avvicino sorridendo e dico: Buongiorno, le serve una mano con le taglie? Mmm, non male, ma si può fare di meglio. Quella è una domanda troppo chiusa. Perché può rispondermi semplicemente con un no, grazie. Bravissima, esatto. Se il cliente ti dice no, tu hai già finito la conversazione. Ah, ho capito, quindi dovrei fare una domanda diversa, molto più aperta. Proprio così. Prova ad agganciarti a quello che sto guardando in quel momento preciso. Vediamo. Buongiorno, ha visto che bei colori hanno questi nuovi maglioni invernali? Ecco, molto meglio. Così mi invoglia a parlare del prodotto in modo naturale. È vero, suona molto più rilassato.
E se il cliente cerca un regalo, Lì entri in gioco tu. Devi fargli qualche domanda mirata, ma sempre con tatto. tipo chiedere per chi è il regalo o che stile preferisce la persona? Esatto. E se riesci a convincermi a prendere il maglione, cosa fai subito dopo? Prendo il maglione e lo accompagno in cassa per pagare? Non così in fretta. Hai mai sentito parlare del concetto di upselling? Upselling! Credo di averlo letto da qualche parte, ma non so bene cosa sia. È una tecnica di vendita. Significa proporre un articolo aggiuntivo prima di chiudere lo scontrino. Ah, ho capito. Tipo proporre una sciarpa che si abbina perfettamente a quel maglione blu. Precisamente. Però occhio a non sembrare insistente. Deve essere un consiglio spontaneo, quasi da amico. Chiaro, tipo, guardi, con questo freddo questa sciarpa in lana ci sta benissimo. Una cosa del genere. Esatto, mi piace molto. E se il cliente ti dice di no? Pazienza, faccio un bel sorriso e gli dico che non c'è problema. Bravissima! Mai insistere, se no il cliente si infastidisce e non torna più. E poi? Beh, gli chiedo se gli serve altro, se dice di no lo accompagno verso la cassa. Perfetto. Dai, facciamo finta che siamo in cassa. Io faccio il cliente. Ok, ci provo. Allora, per il maglione sono 45 €. Ha la nostra carta fedeltà? No, non credo di averla. Costa farla? No, no, è completamente gratuita. Vuole farla? Ci mettiamo un attimo. Alt, ferma un attimo. L'idea è giusta, ma cerca di essere più accattivante. In che senso? Cosa dovrei dire di diverso? Invece di chiedere solo se vuole farla, dalle subito un buon motivo, tipo lo sconto di benvenuto. Ah, capito, tipo, se le va ci mettiamo un minuto a farla così le applico subito il 10% di sconto. Esatto. Sentendo la parola sconto, 9 persone su 10 ti dicono di sì. Ha senso. È molto meno aggressivo rispetto a chiedergli direttamente i dati. Proprio così. Andiamo avanti. Facciamo finta che ho accettato e mi hai fatto la tessera. Ok, a quel punto ti chiedo, come preferisce pagare, contanti o carta? Pago con il bancomat, grazie. Perfetto, può appoggiare la carta qui sul POS. Molto bene. Ricordati sempre di confermare a voce quando la transazione è passata. Giusto, transazione eseguita, grazie mille e gli do lo scontrino. Aspetta, aspetta. Abbiamo dimenticato una cosa fondamentale. Oddio, cosa? No, no. Pensa al contesto di prima. Per chi era il maglione? Era per un regalo. Cavolo, è vero. Dovevo chiederti se volevi il pacchetto. Eh sì. E soprattutto c'è una cosa da fare assolutamente prima di impacchettare. Togliere il prezzo. Mamma mia, se lasciavo il cartellino, facevo una figuraccia epica. Capita anche ai migliori, credimi. Proprio per questo facciamo queste prove a vuoto. Meno male che me l'hai fatto notare, quindi stacco metà etichetta col prezzo, giusto? Esatto. E c'è un'altra cosa super utile da inserire quando prepari un pacchetto regalo. Intendi lo scontrino di cortesia, quello senza i prezzi stampati sopra? Esattamente. Così, se la taglia è sbagliata, la persona può venire a cambiarlo in anonimato. Perfetto, ma quello lo metto direttamente dentro il pacchetto o lo do a chi compra.
Il cortesia va nascosto nella scatola col capo. Quello fiscale vero lo dai a chi sta pagando. Chiarissimo, me lo devo appuntare da qualche parte, se no me lo scordo di sicuro. Vai tranquilla, dopo un paio di volte ti verrà in automatico. Facciamo un ripasso veloce. Ok, ci sono. Il cliente ha pagato e io ho preparato la confezione col nastro. Ottimo. Gli passi la busta e cosa gli dici? Ecco a lei. All'interno c'è lo scontrino di cortesia per un eventuale cambio. Molto bene. E quanto tempo ha a disposizione per fare questo cambio? Un mese, 30 giorni di solito. Attenta, da noi la policy è di 14 giorni. Ricordati di specificarlo sempre a voce. Ah, buono a sapersi. Quindi aggiungo, ha 14 giorni per cambiare l'articolo, basta che abbia il cartellino. Direi perfetto. E per chiudere la vendita nel migliore dei modi. Faccio il mio miglior sorriso e gli dico, grazie mille, arrivederci e buona giornata. Sembra una banalità, ma ti assicuro che il modo in cui saluti fa la differenza tra un cliente che torna e uno che sparisce. Ci credo. Se becchi la commessa musona e scocciata, ti passa la voglia di rientrare. Proprio così. Se chi compra esce dal negozio col sorriso, hai vinto tu. Devo dire che spiegato in questo modo un pezzo alla volta sembra molto più fattibile. È solo questione di prendere il ritmo, fidati. I primi giorni sarai un po' impacciata ed è normalissimo. Speriamo bene, sono comunque un po' in ansia per il primo cliente vero in carne ed ossa. Ma va, stai serena. Hai un'ottima parlantina, te la caverai alla grande. Grazie per i consigli, facciamo un'altra simulazione o per oggi basta così? Direi che per oggi ti ho stressata abbastanza. Se ti senti pronta, scendiamo in negozio. Dai, andiamo. Al massimo, se faccio casini, ti chiamo e vieni a salvarmi. Ah, sì, tranquilla. Vai, metti il badge e apriamo le danze. Pronta, speriamo di svoltare un bel po' di tessere fedeltà oggi.